amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis Crochet, io sono Simona e finalmente oggi vi mostrerò come realizzare un portatablet all'uncinetto davvero chic ed elegante. Il progetto di oggi si ricollega un po' sia alla miniserie dedicata alla Clorinda Small con i suoi accessori in coordinato, ma anche alla miniserie dedicata a guarda cosa realizzo con tot grammi di avanzi di cordino o di filato in generale. Eh sì, perché anche per questo progetto ho utilizzato non solo gli avanzi della Clorinda Small, ma anche gli avanzi della borsa a secchiello Dora, della Click Clack Vintage e del cestino portaoggetti. Tutti tutorial che trovate qui sul canale e che vi consiglio di andare a recuperare perché sono molto utili ed interessanti, soprattutto se sei in cerca di idee regalo facili e veloci. In totale ho utilizzato 187 grammi di cordino, ovviamente in due colorazioni, uncinetti di lavorazione 3,5 e 4. Ho utilizzato anche un accessorio metallico che secondo me anche per questo progetto fa davvero la differenza, che riprende un po' il portacellulare da collo che ti ho mostrato qualche settimana fa. Tutti i materiali li trovi su momiscrochet.it nelle loro categorie dedicate. Nel tutorial di oggi non solo vedremo come realizzare questo meraviglioso porta tablet all'uncinetto, ma vi mostrerò anche qualche tecnica all'uncinetto che applico sempre nelle mie creazioni all'uncinetto. E se sei principiante non puoi assolutamente perdertelo, perché qualsiasi cosa io ti mostri per te sarà davvero utile. Io a questo punto direi di vederci alla fine del video, dove vi mostrerò il risultato finale e vi darò qualche consiglio utile per personalizzare il progetto. A questo punto, sigla! Inizio con la prima colorazione marrone rosato, faccio un cappio e avvio esattamente 25 cm di catenelle che con il mio cordino corrispondono a 39 catenelle. Raggiunti i 25 cm aggiungiamo un'ulteriore catenella che ci occorre per ritornare indietro a punto basso. Infatti a partire dalla seconda catenella dall'uncinetto nella maglia dietro inizio a lavorare un punto basso in ciascuna catenella. Intanto lavoriamo le prime 38 catenelle a punto basso. E nell'ultima catenella, oltre a lavorare il 39esimo punto basso, aggiungiamo altri 2 punti bassi per un totale di 3, tutti nello stesso punto. Ritorniamo indietro sempre a punto basso, andiamo a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante. Terminato quasi il giro vado a lavorare l'ultimo punto basso nell'ultimo punto che mi rimane, ma ovviamente aggiungo un secondo punto basso che insieme al primo lavorato ad inizio giro sono 3 totali, lo stesso numero di punti che ci ritroviamo nell'altra estremità. Terminato il primo giro continuiamo per il giro numero 2, eccezionalmente solo per questo giro, non lo ripeteremo per i giri successivi, andremo a chiudere in questo modo, perché per questo lavoro non farò una lavorazione in tondo utilizzando il marcapunti, ma andremo a chiudere in maniera invisibile per un lavoro davvero pulito, professionale e impeccabile. Quindi intanto entriamo nel primo punto basso e facciamo un punto bassissimo, allunghiamo l'asola e piuttosto che entrare da dietro nel primo punto basso entriamo nel secondo punto basso. Questo è un piccolo escamotage, comunque andiamo avanti, tiriamo fuori l'asola e poi ci inseriamo con l'uncinetto esattamente nell'asola che abbiamo appena creato e nel punto basso che abbiamo saltato. Mettiamo su il cappio, riprendiamo il filo e tiriamo fuori, quindi chiudiamo con una catenella che alla fine del giro diverrà un punto basso grazie alla chiusura invisibile. Una volta fatto questo iniziamo a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante, ma durante questo secondo giro che riguarda la base realizzeremo un aumento perché attualmente mi ritrovo con 80 punti bassi.
Mi occorre un numero multiplo di 3, quindi 81 punti bassi, per lavorare correttamente il punto che ho scelto e che vedremo durante il giro successivo. Quindi lavoro un po' di punti, ne lavoro 10 e nell'11°, oltre a lavorare l'11° punto basso, aggiungo un ulteriore punto per un totale di 2 e poi vado semplicemente avanti con il mio lavoro, un punto basso in ciascun punto. Lavorerò un punto basso in ciascun punto anche nei 3 punti dell'estremità. Vedrai che il tuo lavoro si imbarcherà proprio come si sta imbarcando il mio, ma è del tutto normale perché stiamo iniziando a costruire il corpo del nostro progetto. Quindi continuiamo così per tutto il giro, ci vediamo alla fine, così vi mostro come chiudere e la stessa chiusura poi la applicheremo anche successivamente. Bene, sono al termine del giro, lavoro gli ultimi 2 punti bassi che mi rimangono e a questo punto vado a chiudere in maniera invisibile, quindi allungo un po' l'asola, entro stavolta nel primo punto basso, non nel secondo come abbiamo fatto prima, mi raccomando. Comunque tiro fuori l'asola, mi inserisco nell'asola che ho appena creato, metto su il cappio e a questo punto possiamo iniziare il giro successivo. Quindi prendo il cordino, lo tiro fuori e chiudo con una catenella. Iniziamo ufficialmente il giro numero 3 con il punto che ho scelto, un punto molto semplice ma ad effetto soprattutto se lo lavori con 2 colori come farò io. Dunque, nello stesso punto dove ho lavorato la catenella prendo il cordino, ho 3 asole sull'uncinetto e chiudo a mezzo punto. Sempre nello stesso punto lavoro un terzo punto, stavolta il punto alto, quindi riprendo il cordino, tiro fuori, chiudo le prime 2 asole e poi chiudo le altre 2 e abbiamo lavorato così un mini ventaglietto costituito da una catenella, un mezzo punto e un punto alto. Visto che abbiamo lavorato 3 punti in un unico punto, andiamo a saltare i prossimi 2, quindi salteremo il secondo ed il terzo punto e a partire dal primo ripeteremo lo stesso modulo, quindi un punto basso questa volta, un mezzo punto sempre nello stesso punto e un punto alto, per un totale di 3 punti nello stesso. Saltiamo il secondo ed il terzo punto, ripetiamo nel punto successivo, un punto basso, un mezzo punto alto e un punto alto, tutti nello stesso punto. Dobbiamo ripetere questo modulo per tutto il giro. Intanto ve lo rimostro un'altra volta. Salto il secondo ed il terzo punto e a partire dal primo lavoro un punto basso, un mezzo punto e un punto alto. Ripeteremo questo lavoro sia per tutto il lato più lungo ma anche sulla zona curva, infatti io direi di vederci direttamente lì, non cambia assolutamente nulla, però vi mostro ugualmente questo passaggio perché può essere utile soprattutto ai principianti. Bene, questo qui è il risultato che devi ottenere anche tu. Mi ritrovo alla prima estremità, come ti dicevo prima non cambia assolutamente nulla, saltiamo secondo e terzo punto e a partire dal successivo automaticamente siamo sull'altro lato, andiamo a lavorare i 3 punti. I 3 punti basici dell'uncinetto, punto basso, mezzo punto e punto alto e praticamente continuiamo così per tutto il giro finché non lo terminiamo. Io infatti direi di vederci direttamente alla fine perché per me è molto importante mostrarti come chiudere il giro, come avviare il successivo. Vedremo non solo come chiudere in maniera invisibile ma anche come effettuare nello stesso tempo il cambio colore. Eccoci qui al termine del primo giro, appunto mini ventagli, l'ho denominato così perché alla fine sono dei mini ventagli. Se hai calcolato bene il multiplo di 3, anche tu avrai gli ultimi 2 punti bassi finali che andrai ovviamente a saltare, quindi direttamente da qui andrai a chiudere in maniera invisibile. Qui abbiamo la catenella, subito dopo il mezzo punto, quindi allunghiamo l'asola, inseriamo l'uncinetto da dietro nel mezzo punto alto, inseriamo il cappietto, ce lo portiamo all'interno del nostro lavoro, inseriamo l'uncinetto nell'asola che abbiamo appena creato, mettiamo su il cappio e piuttosto che prendere il primo colore andiamo a prendere il secondo colore. Per comodità facciamo sempre un cappio che teniamo sull'uncinetto e lo facciamo passare attraverso le asole che abbiamo, quindi chiudiamo con una catenella,
Il primo colore lo possiamo mettere alla nostra destra, così non ci sarà di intralcio mentre lavoriamo il giro numero 2 col secondo colore. E sempre nello stesso punto, attenzione, non entriamo nello spazio, ma nello stesso punto dove abbiamo fatto passare il cordino nella seconda colorazione, lavoriamo il mezzo punto ed il punto alto. È molto importante non entrare nello spazio, perché altrimenti si andrà a creare uno spazio, un buchino, se così vogliamo chiamarlo, antiestetico. Bene, una volta fatto il primo modulo lo dobbiamo ripetere nel ventaglietto successivo. Saltiamo sempre 2 punti che abbiamo alla base e nel punto basso del ventaglietto successivo andiamo a ripetere un punto basso, un mezzo punto e un punto alto, e così faremo su tutti i mini ventagli che abbiamo al di sotto. Andremo a lavorare lo stesso modulo nel punto basso di ogni mini ventaglio al di sotto, niente di più, niente di meno. Lavorazione super facile, veloce, scorrevole, ma sicuramente d'effetto. Bene, a questo punto credo che tutto sia abbastanza chiaro, possiamo anche continuare da soli. Ci vediamo alla fine di questo secondo giro. Anche lì sarà molto importante per me mostrarvi come chiudere il giro e come cambiare colore, questa volta con il cordino già agganciato al nostro lavoro. Bene, giro quasi completato, sto lavorando l'ultimo mini ventaglio. A questo punto ripetiamo sempre lo stesso lavoro di prima, andiamo a chiudere in maniera invisibile, ci inseriamo nel primo mezzo punto da dietro, mettiamo su il cappio dell'ultimo punto, portiamo all'interno del nostro lavoro, sfiliamo l'uncinetto e ci inseriamo nella sola appena creata e nel cappio che abbiamo dietro. Lasciamo per un attimo il secondo colore, nel mio caso la variante salvia, la porto alla mia destra, vi consiglio di fare allo stesso modo per lavorare in maniera tranquilla senza impicci, e riprendiamo semplicemente il primo colore, quindi facciamo passare tutto attraverso i punti, facciamo una catenella e sempre nello stesso punto, non nello spazio, ma nello stesso punto da dove sono passati tutti i cordini, andiamo a fare un mezzo punto e un punto alto e praticamente si riparte. Anche qui andremo a lavorare ciascun mini ventaglio costituito da un punto basso, un mezzo punto e un punto alto nel primo punto basso di ciascun mini ventaglio che abbiamo al di sotto. Già inizia a prendere forma il mio lavoro, o proprio come sta prendendo forma il tuo. Quindi possiamo continuare anche in questo caso da soli, poi nelle clip successive vi dirò quanti giri ho lavorato io a punto ventagli e anche l'altezza che ho raggiunto. Ovviamente non appena noi terminiamo questo terzo giro mini ventagli, chiuderemo sempre in maniera invisibile come vi ho mostrato fino ad adesso e continuerò con la seconda colorazione. Tutto qui, niente di più, niente di meno anche in questo caso. Bene amiche ed amici, ho quasi terminato il mio lavoro. In totale ho lavorato 19 giri a mini ventagli. Questo è il risultato a dir poco spettacolare, mi piace moltissimo. Io ad ogni modo vi consiglio di utilizzare almeno 2 colori perché fanno davvero la differenza. Ho già chiuso il giro in maniera invisibile e ho cambiato anche il colore perché adesso andremo a rifinire il tutto. Abbiamo quasi finito, come vi dicevo prima. Al momento sono a 18 cm, ma questi centimetri ovviamente comprendono i giri della base. Riprendo il mio uncinetto numero 4 che ho utilizzato per tutta la lavorazione. Fatta la catenella nel primo punto, vado semplicemente nel punto successivo e continuo la mia lavorazione a punto basso. Andando a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante, mi ritroverò lo stesso numero di punti con cui sono partita all'inizio. Ho terminato il primissimo giro a punto basso, ho già chiuso e ho realizzato la catenella, quindi ho utilizzato lo stesso metodo per andare a chiudere. Nello stesso tempo sono andata a bloccarmi il cordino del primo colore, quindi una volta bloccato lo possiamo anche tagliare. E questo è ciò che mi rimane, ma non è detto che non lo riutilizzo sempre per questo progetto. Intanto andiamo avanti e poi vi mostro. Chiuso il giro, fatta la catenella, continuiamo per il giro numero 2, sempre a punto basso. Andiamo a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante, molto semplice.
Giro numero 2 a punto basso completato, andiamo a chiuderlo e completiamo il progetto con l'ultimissimo giro di rifinitura, quindi chiudiamo sempre in maniera invisibile. E direttamente da qui passiamo al punto basso successivo senza fare tensione tra i punti, mano morbida, e andiamo a lavorare un punto bassissimo in ciascun punto sottostante, prendendo tutte le asole, quindi non lo facciamo in costa dietro. E voilà, rifinito in maniera impeccabile. Ho lavorato l'ultimo punto bassissimo, a questo punto prendiamo un po' di cordino, tagliamo e con l'aiuto di un ago andiamo a realizzare un'ulteriore catenella. Ci inseriamo nella primissima, catenella, punto bassissimo, al centro dell'ultima. E voilà, non si vede assolutamente nulla, quindi giriamo il nostro lavoro e pazientemente andiamo a nasconderci il cordino in eccesso all'interno del nostro lavoro. Bene, fino a qui ci siamo, il nostro progetto è completo se vogliamo, ma per me, anche per questo progetto, questo accessorio, questa chiusura, secondo me farà davvero la differenza proprio come l'ha fatta per il portacellulare. E poi, senza questa chiusura, senza riprendere lo stesso dettaglio, che coordinato sarebbe? Posiziono la prima metà, quella che presenta il gradino, esattamente qui, sono a circa 13 cm, altezza invece a 12 cm, infatti ho segnato il ventaglietto che sta proprio al centro. Riprendo il mio cordino, faccio un cappio che lascio sull'uncinetto, prendo la metà chiusura, quella col gradino, e vado a lavorarci 4 punti bassi. 1, 2, 3 e 4. Allora faccio una catenella di sicurezza e prendo un po' di filo, un po' di cordino, mi aiuto sempre con un ago e insomma vado a cucire, cerco di entrare, guardate, nelle maglie, nel mezzo punto, punto alto dei ventaglietti che ho al di sotto, quindi entro, ok, e cucio, rientro di nuovo e blocco per bene. Punto successivo, entro e blocco, punto successivo, entro e blocco. Allora questo marcapunti lo togliamo e procedo dall'altra parte, quindi entro sia qui che lì, 1 e 2 e nel punto alto del ventaglietto successivo, 1 e 2. Ottimo, direi, l'ho fissato per bene e direi che va più che bene. Quindi vado a bloccarmi tutto tra i punti dietro e disperdo il cordino in eccesso tra i punti. Ne ho tagliato un bel po', volendo ne puoi tagliare anche meno. Fissata la prima metà, occupiamoci dell'altra metà. La vado a lavorare sul retro, faccio sempre un cappio e lavoro sempre 4 punti bassi. E 4. Faccio una catenella, giro il mio lavoro, giro anche la coda e me la vado a lavorare una riga a punto basso in costa dietro. 1, 2, 3 e 4. Ok, catenella, giro il mio lavoro in questo modo e vado a lavorare la metà asola della riga a punto basso numero 2 e quella che ho sotto, 1 2 1 2 1 2 1 2. Farò il mio cinturino stavolta a punto basso termico
e quindi chiudo, punto basso, chiudo a punto basso, chiudo a punto basso, ultimo punto, gli ultimi due sono sempre più stretti ma è normale, e chiudo. Quindi catenella, automaticamente siamo da questa parte e quindi ripeto, lavoro su quelle due asole che vi ho mostrato prima, lavoro sempre 4 punti bassi. Catenella e continuo, quindi vado avanti in questo modo per un tot di righe. Adesso io non vi darò il numero di righe che andrò a lavorare io, ma vi darò i centimetri. Va bene, dai, io credo possa bastare. Guardate che spettacolo, bellissimo davvero. In totale ho lavorato 12 centimetri di righe a punto basso termico. Una volta fatto questo, anche qui prendiamo un po' di cordino, prendiamo sempre un ago e intanto andiamo a sigillare queste due righe. Prendo sempre le stesse asoline e le sigillo. E 4. Sbuco fuori dalla solina che abbiamo qui di lato. Ok, e vado a cucirmi le estremità proprio come ho fatto dall'altra parte. Prenderei 1 e 2 punti centrali, ci cucio i 2 punti centrali, mentre il primo e il quarto punto li vado a cucire prendendo un po' di lavorazione dei ventaglietti. Quindi entro attraverso queste due asole, così, ed entro nel primo punto e faccio passare tutto, e quindi 1 e 2. Ok, poi entro nel punto alto e nella solina, 1 e 2, e mi ritengo soddisfatta. Wow, il mezzo punto è qua nascosto, ma ci entriamo lo stesso. 1 e 2, davvero meglio di così, amiche ed amici, davvero spettacolare questo porta tablet. Ok, ultimi 2 punti qui, 1 e 2, entro nella solina laterale proprio come ho fatto all'inizio. Posso bloccarmi tutto, magari entro nell'asola del punto basso e vado a fare un bel nodino, così. Ok, questo eccesso me lo disperdo tra i punti, proprio come abbiamo fatto prima, poi con l'accendino andiamo a saldare per bene. E voilà, amiche ed amici, portatablet all'uncinetto in tutta la sua bellezza, splendore, è davvero chic, è davvero d'effetto, bellissimo, bellissimo. Ho già inserito il mio dispositivo all'interno, adesso vi darò sia le misure e qualche consiglio utile. Allora, misura esattamente 27 cm per 20 cm. Basta aprire il cinturino e tirare fuori il nostro dispositivo e voilà! Come vedete non ho fatto una lavorazione azzeccata, anzi secondo me deve esserci comunque gioco, non deve essere troppo stretto né troppo largo. Come notate le proporzioni secondo me vanno più che bene. Qualche consiglio utile: ogni dispositivo ha le sue dimensioni, io chiaramente mi sono attenuta a quelle del mio dispositivo, ecco perché ho avviato 25 cm di catenelle e ho raggiunto un'altezza da 18 cm e in realtà l'altezza del mio portatablet corrisponde a 18 cm, dall'ultimissimo giro fino al primo punto ventagli. I primissimi giri riguardano la base, quindi la profondità del nostro progetto. Amiche ed amici, rieccoci qui, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial. Io penso che sia spettacolare anche indossato, è davvero una meraviglia, mi piace
troppo, davvero troppo. Tra l'altro non solo posso abbinarlo alla Clorinda Small e ai suoi accessori, ma anche alla borsa Dora. Ecco qui i due progetti insieme. Tra l'altro la borsa Dora l'ho realizzata con il punto ventagli, manco a farlo apposta. Io davvero, credetemi, io non faccio apposta tutto. Quando vedete i coordinati o qualcosa che è riconducibile poi a un progetto precedente, anche di circa un anno fa, non lo faccio di proposito. Non lo so, mi viene tutto davvero molto molto naturale. Non so se capita anche a te, fammelo sapere nei commenti. Comunque io non aggiungerei altro. Come vi dicevo anche sui social, lascio parlare lei perché dice tutto da sola. Io sono estremamente soddisfatta di questo progetto, sono molto contenta di avervelo portato dopo tantissime richieste ricevute nel corso di questi anni e finalmente avete un bel porta tablet non solo chic ed elegante ma anche davvero secondo me originale. Vi ricordo che trovate i materiali su momiscrochet.it a partire dai cordini agli accessori utilizzati. Vi esorto a guardare, se vi siete persi i tutorial precedenti che riguardano le miniserie che ho attuato nel corso di questo 2026. Vi aspetto giù nei commenti, fatemi sapere cosa ne pensate, se lo realizzerete, come lo realizzerete. Sono molto curiosa di vedere anche i vostri progetti. Ultimamente non lo faccio quasi più, però ti ricordo di supportarmi con un like, con la condivisione. Se ancora non l'hai fatto, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perderti i prossimi tutorial interessanti. Io vi ringrazio per avermi fatto compagnia anche quest'oggi. Vi do l'appuntamento al prossimo video tutorial. A questo punto sì, vi do l'appuntamento alla prossima settimana con nuovi progetti. Vi ringrazio ancora, un bacino a tutti, vi voglio bene.